Ecco qua, e con questo direi che siamo vari. Questo decido io. Certo che siete proprio permalosi, voi del Pakistan. Prima volta che mi dici Pakistan. Tu, Ruffiano. Sì, vabbè. Allora, mi hai chiesto di scaricare le casse, l'ho scaricato. L'ho aiutato a mettere tutto in ordine, anzi, ho messo da solo tutto in ordine. Direi che una bella birretta fresca me la sono meritata. Un euro venti centesimi. Cioè tu me la fai pagare? Sì. È proprio vero che non bisogna fare del bene. So, dammi l'aprire, va. Manca venti centesimi. Ma don, te la fai una birretta? Noi non beviamo alcool. Kabir Beri, ma tu sei sposato? Sì, sposato e quattro figli, ma tutti in Pakistan. Ah, così tu te ne stai qua, fai quello che ti pare. E non c'è la moglie che ti spacca la minchia, eh? Bravo. In Pakistan c'è il proverbio che dice se molli fossero una bella cosa, Dio ne avrebbe una. Carina questa. Umorismo indiano o è carina? Io non in India, io in Pakistan. Stammi a sentire, di questi tempi è meglio se passi per indiano. Che vuoi dire? Beh, te lo ricordi quello che ti ha detto il collega mio. Oddio collega mio, lo stronzone. Voi siete buoni soltanto a farvi saltare in aria. È questo quello che pensa l'agenzia. Meglio se passi per indiano. Non tutti musulmani, stupidi kamikaze. Noi brava gente, hai capito? Ah, lo so, stavo giocando. Noi brava gente, hai capito? Oh, stavo giocando, lo so. Dai, non li dichiamo. Beviamo qualcosa insieme, te lo offro io. Brindiamo, dai. Io non faccio cincini, non c'è niente da festeggiare. Ma come hai detto il tuo compleanno, non vuoi fare cincini? Noi non festeggiamo compleanno. Allora, lo vedi, capito? Cosa è vero? Non festeggiare il compleanno, non festeggiare il Natale, non bevete la birra. È una vita di merda. Poi grazie al cazzo vi fate saltare in aria. Sto giocando, dai, umorismo italiano. Noi brava gente, hai capito? Mamma mia, sei molto suscettibile con l'India. Io no India, io pazzo. Oh, sto giocando, mi sto prendendo per il colpo. Vabbè, dai, siamo così, non parliamo che a me. Bé, dai, siamo così, non parliamo che a me. Bé, dai, siamo così, non parliamo che a me. Bé, dai, siamo così, non parliamo che a me. Bé, dai, siamo così, non parliamo che a me. Bé, dai, siamo così, non parliamo che a me. Bé, dai, siamo così, non parliamo che a me. Bé, dai, siamo così, non parliamo.